Bella ragazzi bentornati in questo nuovo video e oggi siamo qui con la Lisa e la Ceci Ciao ragazzi Con un nuovissimo produttore della De Agostini Abbiamo qua le nostre bubble frogs E abbiamo due rane che si luminano al buio e non vedo l'ora di aprirle e di provarle All'interno di ogni rana un insetto che si sarà mandato dalla nostra rana Ora direi di aprirgli Sono curiosissimo Io ho questo qua giallo Ciao Raga guardate che bella rana Stra bella Piccolino Insomma è grandissimo È un ranocchio È molto grande Vediamo cosa ha mangiato Perché mangia anche questa rana Certo Wow ma quanto zappe ha questo ragno Ah un ragno Come ha fatto a mangiare su un ragno con la lingua Oh raga ma di che colore è la vostra rana E la pallina che ha mangiato Mia è azzurro con gli occhi rossi E ha mangiato una pallina verde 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 chiaro Stai ma come ha fatto a mangiare su una palla Raga ho trovato il mio insetto Che è un altro ragno Bellissimo Rimbalza? Rana rimbalzante? Sì Sentiamo sentiamo Yeah boing Oddio vieni qua Vieni dalla ceci Bravissimo Rana rimbalzante pericolo costante È bellissimo esatto Sentiamo tutti insieme? Sì Gra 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 È scappata via la mia La mia è scappata via Gra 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 Oh Vediamo sulla testa si rimbalza Eh non penso Boing Ha rimbalzante Adesso Mi piazzano Vediamo le palline che ha mangiato la nostra rana Bello La mia è Può tenere fuori Giallo fluo Sì Giallo fluo non era verde Ma ma che bello che è Strabello Molto bello In termini Blu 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 Cioè guardate che trasparenza che c'è Però lo schiacci È trasparentissimo Cioè si vedono persino le mie unghie Le mie unghie Rosse come il fuoco Vediamo quanto ribata Senza la rana all'interno Buono Strike Il mio ranocchio ragazzi È tutto giallino Giallino ma secondo me È anche un giallo fluo Eh perché Sì Si illumina al buio Caspito che bello Si illumina al buio Veramente Che bello Oh cos'è Oddio il ragno Ce l'ho il zio Togliendomelo di tasso Che chifo Non c'è più Gira la razza Dai voliamo Uuuh Uuuh Scappiamoci le nostre palline Visto che io Voglio essere tinta unita Voglio avere La rana tutta blu Giusto Ci sta Ed è così Hai tutta quella gialla Tutta gialla Quindi io utilizzo Questo Con questo Giusto Ma c'è il ragno Qui dentro Mi fa senso Ce la farò Bellissimo E quello di Lise invece Ho visto che hai la rana verde Qua C'è una pallina verde Che fa proprio il caso Tuo Guarda E La metti subito Ci scambiamo le rane E anche le palline E anche le palline Pallina rimbalzante Un bimichino Io questo lo metterai qua Eccola qua La nostra rana Verde tinta unita Wow Ah vengo anch'io Ci sono anch'io Aspettate che mi sto vestendo Arrivo anch'io Dattemi un attimo Che mi vesto anch'io Ecco Sono pronto Eccomi qui Cucu Eccolo qua Eccomi qui Sono grandissime Sono gigantesche Sono gigantesche Ma avete visto com'è Che storia Luca Che storia Luca Oh È partita la rana È partita per i Caraibi Idea Idea raga Possiamo fare una challenge A chi non fiona più lo stanno Che vince Bello Mi piace È una fantastica idea Inventiamo il nome di questa challenge Favamoci pensare Fionza la rana Eh Granda Lisa Giusto Fionza la rana challenge Bello mi piace E chi vince In uno spazio In uno spazio all'aria aperta Eccoci qua raga Al parco Siamo qua con le nostre rane E adesso faremo la gara Chi la lancerà più lontano La challenge consiste appunto Nel vedere Chi la lancia Più lontano Usando la rana Come fionda Yes Ora direi di cominciare Si Comincio io Il primo sono io Vai Luca Che cavolo Uh Fermi L'ho lanciata un sacco lontano,quanti saranno? 5 metri? Bene Sono un sacco di metri raga Provate a battermi adesso eh Vai Lisa Vai Mi ha quasi battuto Mi ha quasi battuto da Lisa Io non sono in grado ragazzi, però ci provo Devi tenere il mio indice,non gli pollici Sono troppo forte Indice Indice questo,ok Ce la farò,vi batterò Sì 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 Però intanto ho fatto qualche metro Però l'ho lanciato Si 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 raga ho vinto io Guardate con quanta distanza Qua è la rana della Ceci Qua ci sono io Yes E qua la mia E qua c'è la mia Ciao ragazzi Quindi questo primo round l'ho vinto io E adesso passiamo al secondo Sì Eccoci qua raga nel secondo round Tutti insieme a stavolta Sì dai Pronti? Sì Via Mamma mia Ho capito l'oligia di pochissimo Un disatto Vi devo vedere Io devo ancora lanciare Dai Ceci Quelli dietro Ce la farò non vi preoccupate Con calma la Ceci ci arriva 1 2 3 Ce la posso fare ragazzi Sì Sono un mito Aspettate eh 1 2 3 Occhio Luca prima che ti becco Sì Ciao Ceci Va bene L'ultima possibilità dopo se no No dai ancora due possibilità 2 2 2 Ok 2 basta 2 Ma uffa Aspetta eh L'ultima l'ultima vai Ceci L'ultima vai Ceci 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 Vedi? L'ha lanciato All'indietro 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 me l'ha lanciato Meglio di niente Sono proprio una frana ragazzi Ho vinto la Lisa di pochissimo Io ero qua Brava Luca Io sono qua E lei è lì Ha vinto lei Bravissima Lisa Ora direi di passare al terzo round Ok raga terzo round La Lisa è 1 Io sono 1 E la tutta è 0 Brava Ceci Grazie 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 Pronti? Sì Partenza Via Uh Che lancio Brava Ceci Con più le aspettative La Ceci è arrivata terza Guardate dove sono arrivata raga Sono un mito Ma dove andate voi? Dove siete qui con me voi? No Noi siamo arrivati più lontani Raga non si capisce Dobbiamo fare la bella Io e Lisa E la Ceci purtroppo E' scarsa Yeee Va bene lo stesso L'importante è parteciper Che raga Quarto round Ultimo round Di questa challenge Ce la farò vincere Pronti? Io sì Via Brava la Lisa Ha vinto la Lisa Non ci credo Grande Lisa Brava Lisa Brava Lisa Cioè ma di tanto ha vinto Complimenti E infatti vinto di un bel po' Brava Lisa Brava Lisa Grazie Brava Lisa Ho vinto con questa rana E adesso mi merito del fluo Giusto Ed ecco qua la vincitrice Lisa Brava Lisina Che si mette tutte le sue rane fluo Le due Sono il pichino E mi raccomando ragazzi Mettete un bel pollicione in su E mi raccomando Trovate queste bellissime rane In edicola E scambiatele con i vostri amici E collazionatene più che potete E iscrivetevi al loro Instagram Noi ragazzi ci salutiamo EEEE Che va lui Ciao a tutti